Sei Fragassetti? Sì, anche a Cruz A proposito dei croci, mi racconti quale è del preosco? Quale è del preosco? Ah, perché si ha pagato il bravo? Ah, madonna, ascolta, allora Pagano il nonno sul sagrato della chiesa Nel sagrato della chiesa Poi trovate il preosco della chiesa C'è con il bravo in giro Ma lo fa, che ti asciughe il preosco E lo fai cogerle, madonna, Dicata che ho burlato sotto il video Ho pagato il bravo Ma ho mia testa di quintazione Perché lo frega Ma ci sono dei preosco Cosa che c'è, questo è il segno Per un agosto strano Ma attraverso Il preosco Ma questo è il preosco Il preosco del sagrato della chiesa Di il bravo Alcora io chiamano il vite Ma chi è? Che cosa è? Davi cosa c'è? Che cosa è? Che cosa è? Che cosa è? Che cosa c'è? Ma questa è? Ah ahhh